Doppio chilometro per cavalli di 3 anni, Chiquita Jet, Cima delle Selve, Cazzaniga Light, Ciclone Mail, Christine R, Cristofaro San in prima fila, Carolina V, Crudelia Griff, Canta Storie Pelle, Cristalda Col in seconda. L'errore intanto di Canta Storie Pelle in fase di allineamento, macchina che accelera con la velocità iniziale di Christine R, che va a condurre in breve su Ciclone Mail, che sopravanza a sua volta Cima delle Selve e guida sulla piegata. Cristina R. Numero 3, Cazzaniga Light, squalificato. Cazzaniga Light intanto a tabellone. La favorita ha preso in breve il comando nei confronti di Ciclone Mail, completa i primi 200 in un tranquillo 17, mentre per corsie esterne c'è subito Cristofaro San. Cristofaro San si limita però a rimanere al sediolo di Cristina R dopo 400 metri completati in 34. Lungo la corda Ciclone Mail, Cima delle Selve in terza posizione, seguita da Carolina AV. Tanto i cavalli hanno completato i primi Ripetiamo, 600 numero 3, Cazzaniga Light, metri di gara, squalificato. che se ne vanno in 51 addirittura. E al completamento del giro Cristofaro San va ad apparecchiare completamente la battistrada Cristina R, a contatto sempre Ciclone Mail, e siamo negli ultimi 1200 metri di gara con cavalli affiancati al comando sempre Cristina R e Cristofaro San avanti a Ciclone Mail, che è raggiunto al largo da Crudelia Griff. Se ne va intanto un chilometro in 1:23:1. Fin qui ha graduato a piacere Cristina R. Roberto Ruvolo in numero vantaggio 9, all'esterno, si impegna Cantastorie sempre Pelle, Cristofaro San, seguito da Crudelia Griff, mentre ha preso posizione anche Cristalda Col. Lungo la corda Ciclone Mail, seguito da Cima delle Selve. Cavalli a 700 dalla conclusione, con schema tattico che non muta nemmeno a 600 dal palo. L'errore intanto di Chiquita Jet nelle retrovie. Numero 1, Chiquita Jet, e siamo a 500 dalla conclusione. Attacca deciso Cristofaro San, Cristina R però risponde picche, e i due alle prese a 400 dalla conclusione hanno preso 2 di margine ai rivali. Ciclone Mail in fase calante, mentre insiste ancora Cristofaro San, va all'attacco di Cristina R quando siamo al completamento della piegata. Ennesimo attacco di Cristofaro, che sta decisamente passando ai 100 conclusivi, e Cristofaro San viene a concludere netto vincitore meritatamente su Cristina R, mentre per il terzo sprinta bene Cristalda Col, che ha ragione nel finale di Crudelia Griff. 1:19 ragguaglio conclusivo, c'è un 30 e poi un 32 a chiudere, quindi 1 minuto e 2 decimi per gli ultimi 800 metri di gara. La vittoria meritata per Cristofaro San in sediolo Roberto Vecchione per il training di Afrim Smidra. Bella prestazione per Cristofaro San, che riprende così la via delle vittorie.